Ciao amici senpai sono Locchi, vi siete mai messi davanti a uno specchio? Cosa? Oh, io tiro una spadata e lui tiro la spadata Cioè, io ho una spada in mano e lui è una spada in mano? No! Eh, Locchi, per favore, dai, ti sto parlando? Che maleducato, eh Ma oggi siamo qui, tornati su Teardown per distruggere me stesso Se mettete subito un mi piacino, possiamo anche distruggere la grande testa di Locchino Vediamo come potremmo distruggere la nostra skin Proviamo con questo che è abbastanza blu, con i miei pantaloni E mi rifererò con queste palette qui dentro il culetto Siamo pronti? Locchi 7 entro gli occhi, eh, copriti gli occhi Benissimo, mi ascolta pure Pronto? Prontissimo, prontissimo, prontissimo E andiamo! Wuuu Buuu Oh mio Dio Oh mio Dio No! Tutti i miei organi interni Ah! Vabbè Ma è sopravvissuto Non ha fatto proprio schifo Posso distruggerlo io? Oh ma è indistruttibile sto coso Non si distrugge! L'occhi stai bene? Non tanto Non tanto, non sta tanto bene Come al solito mettiamo la portal gun qui nel piede E un'altra portal gun qui all'inizio della strada Dovremmo poter entrare, giusto? Sì! Vediamo Wuuu E siamo sotto l'occhi Perfetto Funziona Il portale nel piedino E adesso trattorino azzurro Come i capelli miei Come i capelli di l'occhi L'occhi sei pronto? Arrivo, eh! Vengo diretto Un altro buchino Nooo Oh no Mi son fermato col trattore No, possiamo scavare col trattore Vai, scava trattorino Entra dentro l'occhi Sì, così Seminiamo un po' di semini Che l'occhi ha rotto un po' le scatoline In seminare Poi nascono figli come l'occhino Aaaaaa Vediamo se è più forte la spada Oppure un raggio laggio Puuu Ok, la spada si può rompere È un diamante Ma è un diamante un po' Fragilino, eh Sembra quasi vetro Dobbiamo prendere un mezzo gigante Perché vedete quanto è grande È molto più grande di tutti quelli che abbiamo affrontato Anche di Blue Day Rainbow Friends Usiamo il nostro amico Carro armatino Permesso! Permesso! Devo andare a fare la spesa! Sapete che questo carro armato può sparare? Oh no! Ho preso il portale nella caviglia E se sparo adesso? Oh no! Mi sto autodistruggendo! No! Cosa sto facendo? Ci riproviamo Niente porta il gun adesso Vediamo se lo scudo lo protegge Anche dai colpi di cannone Quello scudo è fatto di legno e ferro Bum! Che bucazzo! Bum! Siamo riusciti ad attraversarlo Quindi adesso possiamo spararli direttamente in faccia? Ok, manca pochissimo Ora possiamo Bum! Nel naso! Guarda! Ho sentito anche il male qui, eh! Aia l'occhio! Io non ci vedo più da un occhio Sono diventato blu di Rainbow Prince Oh mio Dio! Va bene Si sta sfasciando tutto L'ho messo anche la spada No tranquilli Quando finite di cadere Ditemelo Perché il computer sta esplodendo Finito? Posso passare? Prendo un po' di rincorsa Sì sì L'occhio proteggiti No Ho sparato per sbaglio sulla strada Bum! Oh mio Dio Oh mio Dio Cavolo L'ha protetto tantissimo lo scudo No Quel buco non è bastato Cosa sta succedendo? Aspetta Posso sparare? Sì! Boom! Distruggevo tutto lo scudo Così la prossima volta possiamo passare Quante esplosioni Ok il mio colorante dei capelli Mi è caduto tutto sulla gamba Guarda E pezzettini di scudo Che schifo Qua c'è C'è la discarica di scudi Chiedo scudo Oh Quanta roba è partita dal tuo braccio Oh che schifo Mi sono arrivati tutti addosso Devo schivarli Non sapevo avessi il sangue blu Sapete che si dice che i nobili abbiano il sangue blu Vi ricordate qual è la mia macchina che uso? Non questa schifezza della polizia Spegniti queste sirene Ma brutto Eh La mia macchina su GTA Se ve lo ricordate È la macchina del taxi Perché porto tutte le persone in giro Ma non dove vogliono loro Dove hanno pagato per andare Adesso Locchi Ci sei? Ehm Ah Certo Ti si sta staccando un braccio Potevi dirmi in un altro modo Allora ripagni Oh Mi stai distruggendo tutte le macchine Col tuo sangue blu schifoso Lui è light blue È azzurro Dei Rainbow Friends Un nuovo colore Ci sei? Va bene Ci ha fatto un segno Che possiamo andare Ecco che arriva Locchi Cioè me stesso No No Prendiamolo così in laterale Facciamo più danni Che addominali Che addominali di ferro Che ha Locchi Ha degli addominali strepitosi Non gli abbiamo fatto nulla Niente Praticamente niente E allora Locchi Però No Non mi imitare Non mi imitare Proveremo con qualcosa Di molto Ma molto più pesante Proviamo con Questo qui Che l'ultima volta Non siamo riusciti Perché c'era il ponte Vi ricordate? Oh no Inizia a girare Quindi non so come fermarlo Sto coso Gira Ecco Sette No dai la gru Guarda Stai distruggendo tutto Ma per favore Ma cos'è Cos'è lanciato Una gru? Va bene Potente è potente Sto coso Però Calma eh Calma che questo Vogliamo Siamo un elicottero Se gira ancora un po' Più veloce No Ci sta attaccando Ci sta attaccando Col suo sangue schifoso Gli si è staccato il braccio Che schifo Ha sacrificato una sua parte del corpo Cioè una mia Per farci un attacco Ma sembra che Il nostro mezzo Non ne abbia risentito Più forte di lui Possiamo andare? Hai smesso di sanguinare? Sta ancora sanguinando un po' È il miglior momento Per Attaccare No Siamo andati un po' storti Oh mio dio Aspetta Scappiamo di qua Scappiamo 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 Via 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 Fotevi scappare Aiuto Via Via Fate un buco Un buco Un buco Guardate cosa abbiamo fatto Lui si è sacrificato il braccio Ma noi gli abbiamo fatto un taglio Con la palla demolitrice Tutto sul corpo Abbiamo segato a metà praticamente Udini mi chiamavano Sono illusionista Taglio le persone a metà Poverino è senza la faccia C'ha un buco di carro armato Oh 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 Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Ecco Perfetto Grazie No Gli si sta staccando la spada Loki Gli si è staccata la spada Non posso guardare Non posso guardare Loki E io Guardate come l'abbiamo ridotto E non ha più nessun modo Di difendersi Ho appena notato Una cosa bella grossa E non ho guardato in basso Scher Abbiamo notato Questo coso gigantesco Ma io non l'ho mai visto Cos'era sto rumore? Ho sentito un rumore Tipo di elettricità Siamo sulla rampa Loki è praticamente Senza alcuna difesa Facciamo un po' di marcia indietro E questo sarà l'attacco Il penultimo attacco Lo prepariamo per l'attacco finale Vai così Più veloce Vai in faccia Si in faccia Si in faccia Oh Oh mio dio È fortissimo È fortissimo Tutta la gamba Abbiamo distrutto tutto L'abbiamo tagliato a metà Quanto sangue sta cadendo E la sua spadina Ormai è inutile Posso ancora guidare sto coso? Ehm Non sembra io possa guidarlo Ma abbiamo un braccio laser Potevamo bruciarlo E allora useremo Black 10 tonnellate Si chiama così Si chiama Black 10 tonnellate Aspirapolvere 3000 Perché non so che cosa sia quel coso È un misto tra un robottino Che si usa per pulire Vediamo se pulisce bene Per favore Oh sì Oh mamma mia Pulisce benissimo Vediamo se pulisce anche un po' La faccia di Loki È fortissimo È pesantissimo Sto coso È super pesante Oh mio Dio Permesso Ecco Ecco sì Ok Adesso un altro Piccolino così È l'ultimo So La luce Guardate che buco gli abbiamo fatto Gli avranno rubato il cuore Chi sarà stato a rubargli il cuore? Scrivete sotto nei commenti Chi ha rubato il cuore all'occhi Nel senso di chi è innamorato all'occhi Proviamo adesso L'ultima macchina Perché questa qui in realtà è la prima macchina che io abbia mai provato su Teardown Quindi se gli ultimi saranno i primi I primi saranno gli ultimi E viceversa Zoomiamo un po' in fuori che questa c'ha la testa più grossa di Locchino Sei pronto a prendere una palla di cannone gialla Sorridente Piangente Arrabbiata Smarrabbiata Cavolo siamo diventati il suo cervello? No No Stiamo uscendo Ma cosa fa? Ma vola sta macchina Stiamo ritornando all'inizio Ma che cos'è? Aiuto Stiamo ritornando all'inizio Possiamo fare un altro giro La prima volta che succede Va bene allora rifacciamo un altro giro Non mi è mai capitato Forse avete chiesto il bis Il bis tipo Ancora Locchi Ancora Ancora Va bene Allora se volete un altro video di questi Iscrivetevi al canale Così che vedete tutti i video di Teardown che porto E faccio fare le mappe solo per me Sperando che gli altri Non la copia Vai Ma non possono prendere questa skin di Locchi Cioè Come fai? Siamo dentro Siamo finalmente dentro Che bello Adesso Locchi ha una nuova fazza Questa La faccina sorridente Locchi come stai? Beh ti si può leggere dalla faccia Oh mio Dio Dall'Occhi è tutto Siate sorridenti Ma non piangete Ciao